10 5 4 3 2 1 vai 5 6 7 7 8 8 9 10 10 10 10 11 10 11 11 14 13 13 14 13 14 14 15 15 15 16 16 15 16 17 16 17 18 Al testo di rileva loce, all'interno di rileva loce- E 50 E tra 4 al po' lento E tra 4 E tra 4 a poco pieno E si ritraggiamo la spalla E tra 3 al po' lento Vai la 80 E' un'altra volta, un'altra volta, un'altra volta, un'altra volta. Poi adesso stieni in pista, metto 5 vari, qui a sinistra 3, qui a sinistra 3, 50, per me non c'è 2, a destra veloce, vai a destra veloce, a sinistra 3, a sinistra 2, meno meno, V Terry e plusger, a sinistra 3, subdubandovioleta, a sinistra 4, a sinistra 2, per me non c'è 3, a sinistra 5, 4, 5, 5, 5, 6, 5, 6, 7, 6, 7, 7, 8, 8, 8, 8, 9, 9, 10, 11, 10, 11, 11,ыв Vikingis, come un nou, destra 2 meno vai, è l'attivo sinistra 3 vai, destra 2 a la casa destra, destra 2 attraverso il motore, sinistra 2 destra, destra 2 sinistra, destra veloce destra, cinza, lunga, scolmetto attivo per destra veloce, lunga attenzione, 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 attenzione destra 4 meno, meno, alla montana vai, 40, destra, destra 2, lunga destra 2, lunga vai, destra 4 meno attenzione, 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 attenzione Allo sim sconnetto, destra a quattro, tu che tieni dentro Destra a quattro Destra a quattro Allo sim destra a tre Destra a veloce ha sconnetto, vai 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 Destra a cinque, tutta destra cinque, tutta destra cinque, vai duecento, vai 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 Destra a quattro